Accidenti, quel seccatore di Mufasa non potrà sedermi per una settimana. Non è divertente, Ed? Dai, piantala! Volete smettere? Ha cominciato lui! Ma vi siete visti? Non mi meraviglio se penzoliamo in fondo alla catena alimentare. Odio penzolare! Davvero? Sapete, se non fosse per i leoni, questo posto sarebbe in mano nostra. Accidenti, odio i leoni! Così prepotenti! E così pelosi! E brutti! E accidenti se sono... Dei gran puzzolenti! Oh, via! Noi leoni non siamo poi così male! Oh, Scar, sei solo tu! Temevamo fosse qualcuno di importante. Sì, qualcuno tipo Mufasa! Già! Capisco. Sì, quello è potere! Non dirlo a me, mi basta sentirne il nome per tremare. Mufasa! Oh, dillo di nuovo! Mufasa! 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 Mi fai venire i brividi! Sono circondato da un branco di idioti. Ma dai, Scar, insomma, sei uno di noi, voglio dire, sei un amico! Enchanté! Oh, come parla bene! Non è il re, ma è ugualmente così ben educato! Già, e ci hai portato qualcosa da mangiare, Scar, vecchio amico compare, che ci hai portato? Che ci hai portato? Non sono sicuro che ve lo meritiate, perché vi avevo consegnato quei cuccioli su un vassoio d'argento e non siete stati capaci di sistemarli a dovere! Beh, sai, non è che quei cuccioli fossero proprio soli, Scar? Già, cosa potremmo fare? Uccideremo Mufasa! Esattamente! Da ciò che vi leggo negli occhi, io so già che il terrore vi squaglia. Non siate però così ciocchi! Trovate l'orgoglio marmai! Sono vaga le vostre espressioni, riflesso di stupidità! Parliamo di re successioni! Ritrovate la lucidità! Il mio sogno si sta realizzando, è la cosa che bravo di più! È giunto il momento del mio insediamento Ma noi che faremo? Seguite il maestro e poi, sfidollati, berrete premiati L'ingiustizia è una mia gran virtù Avrò gli occhi di Scar, sai per me? Sarò re! Sì, siamo pronti! Saremo pronti! Ma per cosa? Per la morte del re! Perché, malato? Idiota! Lo uccideremo noi! E si, va con noi! Sì, buona idea! A che serve un re? Sì! Sì! Idioti! Un re ci sarà! Sì, ma tu hai detto? Io sarò il re! Seguitemi! E non soffrirete più la fame! E giro! Viva la mia vita! Viva la mia vita! Viva la mia vita! Viva la mia vita! Vi如 vorremo la sua incompiacezza Sarà un re adorarlo da noi Ma in cambio di questa indulgenza Qualcosa mi aspetta voi La strada è consparsa di omaggi Per me e anche per voi, Nachè Ma è chiaro che questi vantaggi Li avrete soltanto con me E sarà un gran colpo di stato La savana per me troverà Il piano è preciso Perfetto e conciso Decenni di attesa Vedrai che sorpresa Sarò un re stimato Temuto ed amato Nessuno è meglio di me Affiliamo le zanne perché Sarò re Affiliamo le zanne perché Sarò re Ha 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 Grazie a tutti